tacite e zelanti primavere. Sabbia che tutti portiamo dentro, smossa da una tempesta di ghiaccio, hai congelato i sensi remoti, naufragando tra occhi e lacrime. Speravo di raccogliere tutti i granelli per poterli rimescolare, per poterli stanziare ognuno al loro posto, ma tra i vecchi ricordi in cui mi rifugio ci sono speranze per un nuovo mosto che guarda agli errori per poter rimediare, che guarda nel mare per potersi bagnare. Il castagno della mia vita è più luminoso, ma le nuvole non sanno più piangere perché il sole ha riscaldato le menzogne, perché il sole ha bagnato le castagne. Ma tra le montagne ho trovato un nuovo respiro, dimenticando la rabbia e ciò che si prova nel tentare la sete di vero, nel baciare la sorte di amaro. Nel tempo dell'inutile ho pensato di aver perso tempo, ma ciò che mi spinge in questa ricerca è ciò che capisco zuccherando il veleno di uomini soli. Ne è pieno il mondo, ma l'alba notturno acceca l'incanto. Un passo di vento può avermi portato nel molo una sirena con il suo canto di uomini soli. Ne è pieno il mondo, come di odio mascherato di desiderio. Per un momento mi fermo ascoltando fronde, ruscelli e stelle d'inverno. Chi sorride all'orizzonte sarà premiato da un passo diverso, da un cuore ammirato, perché la cucina del pensiero aspetta il salotto dei servigi, sicuri, aiutato dai monti, rotolo e penso come una pietra di ponti maturi, di acqua profonda. Ne è pieno il mondo, ma in una cometa brillante io credo. Mi porterà più in alto del cosmo, mi aiuterà ad amare il tuo volto, mi aiuterà a dimenticare il tuo gelo di miele e di sposa, di vega e mimosa, mentre l'eclissi più matura aspetta il germoglio più fedele, quello delle visioni oniriche e notturne, in cui mi accompagnate e sorvegliate tacite e zelanti primavere.